L'erba stregatta. Ecco qua. E poi ancora maglioni di lana, guarda quanti. E poi guanti e cappelli, sciarpe, ecco qua. Ehi, amico di città laggiù, ben arrivato. E benvenuta anche Pignavera. Eh sì, è arrivata la Pignavera. Infatti sto mettendo da parte tutti i miei vestiti invernali. Guarda questa sciarpa. È proprio rovinata, eh? Anzi, più che altro è rosicchiata. E io credo di sapere chi sia il colpevole. Topo Torponio. È il piccolo topino che vive in casa mia. E sai, vivere con un piccolo animaletto in casa, può portare anche dei piccoli problemi. Ad esempio, chi vive con un cane in città deve svegliarsi all'alba per portarlo a spasso. Oppure chi vive in casa con un gatto potrebbe prima o poi trovarsi il divano a striscioline. Wow, miau. A proposito di gatti, ma sai che la nostra gatta Sibilla ormai è un pignalento che vive alla reggia con la nostra regina Odessa, già, e le due sembrano diventate inseparabili. Sai una cosa? Sarà meglio andare a raccogliere un po' di frutta fresca, così comincio a preparare un po' di bibite. Ci vediamo presto! Il sole canta il caldo, il vento canta l'aria e cantano gli uccelli il loro volo. Concerto delle tarantole pignose al Sabba di Fitta Foresta. Sì, è il mio gruppo preferito. Dunque, il tema del Sabba sarà Ani Malvagi. Malvezzi arriverà con un corvo parlante, Aracna con un gigantesco ragno e Taranta addirittura con un drago. Oh, a quelle tre vogliono farmi venire un verme per capello. E adesso come faccio? Devo assolutamente trovare un Ani Malvagio fedele entro stasera. Adoro il mercato di Conte vicino, è così allegro e colorato. Oh sì, è molto divertente. Ecco, sua sciropposa maestà e il suo peluche. Buongiorno. Non sono un peluche. Buongiorno, strega varana. Oh, hai visto che bei fiori colorati abbiamo preso al mercato? Davvero, sì. E quando li incenerirò saranno ancora più belli. Fermati, fermati. E comunque noi adesso torniamo immediatamente alla reggia perché ci aspetta la nuova giardiniere, vero? Ah, sì, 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 sì. E poi è così lugubre qui. Non vivrei mai in questo postaccio. Miau. Un nanosecondo per darti la zampa prima di essere incenerita. Ah, non dargli retta, gattina mia. In fondo ha un serpe per capello. È una strega, anzi, una stregaccia. Una bistrega. Una tristrega. Quattristrega. Facciamo una quistrega. Ah, sì, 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 sì. Oh, io odio Regina Odessa e odio anche quella sua gattaccia che mi fa venire l'orticaria. Certo, la felina è davvero fedele. Certo, farei un figurone se mi presentassi al Sabba con un gatto stregato. D'altra parte, i gatti vivono con le streghe, che idea stregale. E nel mio giardinetto dovrei ancora avere quello che mi serve per trasformare Gatta Sibilla in un Ani Malvagio, almeno per un po' di tempo, perché si sa che i gatti sono carnivori, ma adorano mangiare l'erbetta fresca, sì. Ecco, come questa, la mia erba stregata. Gattina mia, dove sei? Non si vede, non si sente, proprio come dice l'indovinello. Indovinello? Miau! Adoro gli indovinelli. Chi è che cade sempre in piedi? Chi è che fa le fusa quando lo tocchi? Chi è che non senti fin quando non vedi? Chi è che ha un muso piccolo e grandi occhi? Chi è che salta e si arrampica come un matto? Non è difficile, si chiama... Gatto! Oh, che spavento! La mia gattina! Buongiorno! È qui che c'è bisogno di un giardiniere? Oh sì, sì sì, è proprio qui, ti stavamo giusto aspettando. Dunque, bisogna piantare i fiori, bisogna sistemare le siepi, insomma che tutto sia...
Però io non ti ho mai vista, non mi sembra di conoscerti. Ah, vero, qui non ci sono mai stata, ecco. È mio cugino, il giardiniere, è a letto con la bollicella, ecco. Così mi ha dato me al suo posto. Mi chiamo Gnoma Verbena. Oh, gran bel posto questo, davvero. Complimenti, maestà. Bene, bene, allora buon lavoro, Verbena. Mi raccomando, e tutto deve essere assolutamente perfetto, perché fra poche settimane ci sarà la grande festa di tutti i regni di fiaba e tutto deve essere assolutamente impeccabile, chiaro? Pesce, sicuro, maestà, fidati. La mia è una famiglia di giardinieri da pignalenti. Bene, allora io devo rientrare un attimo al castello. Vieni, gatta Sibilla. Miau, no, qui è pieno di ottime mosche. Mosche? Va bene, allora ci vediamo tra pochissimo. Buon lavoro. Vai, vai, tranquilla, che ci penso io alla tua amicizia. Miau, miau, spara, miau. Miccia, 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 miccia. Guarda che cosa c'è qui, erbetta fresca di campo appena nata. Ha un'aria gustosa, eh? Assaggiala, l'ho portata per te. Miau, miau. Per mille vibrissima, ma è buonissima. Oh, avanti, non tenermi sulle spine. Che effetto ti fa, bestiaccia? Wow! Comanda, malvagia padrona. Ho anch'io un animo malvagio da portare al sabba. Un sabba di streghe, ma io non vedo l'ora. No, il tuo abito non è adatto. No, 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 è così poco stregale. Bisogna andare all'antro a cercare qualcosa di più adatto. Avanti, muoviti. Oh, sì, mia padrona, sì, sì. E vivono felici e contenti senza tanti. Ma dove è finita la giardiniera? C'è un sacco di lavoro ancora. Gatta? Gatta Sibilla? Gattina Sibilla? Ma dove sei finita? Gattina? Gatti? Sibilla? Ecco. Ah, perfetto. Ora fammi lo sguardo da felino malvagio. Miau! Come va? Eh? Appena sufficiente, come va? Un vero gatto di strega. Fa... Miau! Miau! Ma per tutte le ghiande! Sibilla è insieme a Strega Varana e le due sembrano grandi amiche. Secondo me sotto c'è qualcosa di losco. Ma padrona, ma lo sai una cosa? Mi piace il tuo antro, è così affascinante. E non hai ancora visto il mio laboratorio segreto? Sibilla, Sibilla, aspetta. Che vuoi, folletto? Ma come? Non credi che, insomma, la tua padrona forse sta cercandoti? Ma per mille pipistrelli sono già con la mia padrona, non vedi? E ora scusa se mi sta mostrando il suo laboratorio. No, aspetta, aspetta, ma come? Insomma, tu vivi nella reggia, tua padrona è regina Odessa. Ma che dici? Io sono l'anima malvagio di Strega Varana, chiaro? D'accordo, oh. D'accordo, ho capito. No. Ma folletta, sarà meglio avvertire la regina. Miau! Allora, ti muovi, sì o no? Eccomi, padrona! Per mille stregatti, ma che bel posto! E queste cosa sono, eh? No, queste non si toccano perché sono fischi stregali molto... Ma miau! Basta, ti ho detto che devi mollare, non devi toccare più niente! Miau! Lascia subito stare il... No! Insegnami come si usano, padrona! No, non se ne parla nemmeno, queste non le devi toccare! Sta ferma, miau. Sta ferma e tieni giù queste zampacce, avanti! Ma sentimi, l'ho davvero visto gatta Sibilla nell'antro di Strega Varana? Ma sì, c'è di mezzo un incantesimo. Ma tu sei proprio sicura, sicura di non aver visto niente di strano? Ma certo, stavamo soltanto giocando. Dunque, ehi, aspetta un attimo. Guarda qua. Vedi, sopra c'è una polverina magica, ma sembra quasi stregata. Hai ragione. Però è strano, l'ha portata la giardiniera questa piantina. Ed effettivamente quella gnoma non l'avevo mai vista qui. Ma allora non l'ho riconosciuta ed era... Strega Varana! Oh, Miro, non rivedrò mai più la mia gattina, lo so già. No, Cipignoletta, stai calma. Odessa, vedrai, risolveremo. Calmati, calma. Felice giorno, Fiabeschi. Maestà?
Milo. Ciao, Allegra Melodica, la nostra musicista. Ben arrivata. Vorrei far ascoltare una canzone a Sua Maestà. Ma forse sono arrivata in un brutto momento. Sì, sì, è ultra, super, iperarci, extra orrendo. Allora tornerò un'altra volta. No, aspetta, aspetta, Allegra, vieni qua, abbiamo bisogno di te. Perché la musica serve anche a cacciare il malumore, vero? Sì, sì, certo. A volte funziona, è una piccola magia. Oh, ti prego, Regina Odessa, lasciami provare. Va bene, anche se so già che sarà ultra, super, iperarci, extra impossibile. Piantala con la lagna che non ti aiuterà, ma se ti dai da fare qualche cosa cambierà. La strada va in salita e non finisce mai, ma quando arrivi in cima la discesa troverai. Perché il mondo rotondo rotola come una palla gialla e niente resta immobile, affonda e torna a galla. Non perdere la bussola, al nord eccolo là, e quel che oggi semini domani fiorirà. Piantala con la lagna e quando sei nei guai, se guardi oltre il tuo naso l'orizzonte scoprirai. Per ogni problemone la soluzione c'è, e se ci pensi bene ce ne sono due o tre. Perché il mondo rotondo rotola come una palla gialla e niente resta immobile, affonda e torna a galla. Non perdere la bussola, al nord eccolo là, e quei che oggi semini domani fiorirà. Bravissima, Allegra, brava, bravissima. Grazie. Hai ragione, basta con la lagna. Ora mi sento molto, molto meglio. Ne sono felice, Altezza. Dunque, adesso quella strega varana dovrà vedersela con me. Ho già in mente qualche cosa, ma tu, Milo, mi dovrai aiutare. Ma folletto! Ah, giusta, guai, al rapporto, sono molto pronto. Bene. Dunque, fatemi pensare. I gatti sono molto gelosi del proprio territorio. Sì, quindi io ho pensato, se io faccio venire qui... Sono proprio contento che la nostra regina Odessa sia tornata quella di sempre. Sì, tu un altro gattino. Sì, però, potrebbe essere un'idea. Potrebbe essere, però... E tu mi dovrai aiutare, però, Milo. Ma come osi riparti le unghie sulla mia stola di topo di fogna? Ma padrona, ma questa palla no, è meravigliosa! La mia sfera magica, no, non si tocca! Miau, che modi, eh! Oh, speriamo che l'effetto dell'erba stregata passi in fretta! In fondo mi hai mangiata così poca! Buongiorno, strega varana, complimenti! Vedo che hai preso un ottimo, magnifico esemplare da compagnia! Ottimo un corno! Questa gatta è peggio di un uragano, perché non te la riprendi? Io non voglio tornare alla reggia! Ecco, vedi, è questo il problema, non si vuole schiodare! Comunque mi dispiace, ma io non voglio più con me, gatta Sibilla, e poi adesso un altro gattino, delizioso! Mia! Sì, sì, è un trovatello, poverino, ha tanto bisogno di affetto! Ciao! Ciao! Tigri e pantere! Lo voglio vedere con i miei occhi, questo gattaccio randagio. Farò gatto salti alla via reale e poi tornerò dalla strega. Ma guarda te, miau, vai, miau, miau, miau. Ah, non ci posso credere, me ne sono liberata. Tu guarda, un corvo delle messaggerie stregali. E questo cos'è? Vediamo un po'. Un messaggio di strega Suprezia in persona, dunque. Le tarantole pignose sono in tournée a Stregovia e non verranno. Ho disdetta stregale. Strega Suprezia chiede aiuto a me. Ah, certo, io devo trovare qualcuno che suoni questa sera al Sabba, certo. Un momento. Che cos'è questa musica? Niente male davvero! Ah.
Sei brava a suonare, carina. E come ti chiami? Allegra Melodica. E tu dovresti essere... la strega di questo fetido regno. E senti, ho un'idea stregale. Tu verrai questa sera con me al Sabba delle Streghe. Vedrai, farai un successone. Io? Mi dispiace, ma non posso. Mi aspettano al Castello dei Fiori. Cosa? Osi rifiutare? Regina Ginestra si è stufata della musica di Pisoletto Dormino e vuole sentirmi suonare. Oh, non se ne parla nemmeno. Tu, carina, vieni con me. Ma io sono in ritardo. Anzi, in ritardissimo. No, ti prego. Pisce, c'è che non se ne parla nemmeno. Avanti. Ecco. Ehi, ciao amico digitale laggiù, guarda, ti piace il mio travestimento da gatto, eh? Ho trovato tutto nella scatolone dei travestimenti del mese mascheraio. Guarda, c'era anche la coda, che in realtà è la sciarpa di nonna Vaniglia. Micino, dove sei? È Regina Odessa, sta tornando con Gatta Sibilla, devo nascondermi, presto! Sì, perché Gatta Sibilla non sopporterà l'idea di vedere un gatto che tocca tutte le sue cose e quindi vorrà tornare da Regina Odessa, almeno lo spero. Shh. Micino! Miao. Micino mio! Miao. Dove sei, Micino? Eccolo lì! Micino, vuoi giocare con la tua pallina? Dai, su, prendila! Uno, due, tre! Ma no! Questa è la mia pallina, chiaro? Micino mio, dai, non fare il timidone! Vieni, acciambellati qui, sul tuo cuscino preferito! No! Questo è troppo! Basta! Non puoi acciambellarti sul mio cuscino! Non puoi giocare con la mia pallina! E Odessa è la mia padrona! È chiaro? Oh, per mille stregatti, l'usurpatore ha perso la coda! Gatta Sibilla, sono io il tuo rivale! Nino? Ma allora? Allora? No. Imbrogliami in un folletto, miau! Oh, dai, su, Gatta Sibilla, era uno stupido scherzo. Sì, proprio uno stupido scherzo, ecco. E allora tu torna dalla tua padrona, la tua strega? No, mai, padrona. Ho avuto tanta paura che non mi volessi più. No, ma no, non ti preoccupare, gattina. Miau. Anch'io ho avuto paura di perderti. Miau. Cipigna, amico, hai visto che avventura oggi? Strega Varana aveva trasformato la nostra Gatta Sibilla in un anima malvagio. Ma per fortuna tutto è tornato come sempre grazie allo stratagemma della nostra Regina Odessa e grazie alla musica di Allegra Melodica. A proposito di musica, vieni al chiosco, ti aspetto, eh? Oh, la mia gattina! Miau, è stata tutta colpa di quella cornacchia! Non la vedremo più, sai, gattina mia. Più. Miau. Giochiamo con la pallina. Miau. No. Zampa. Ma. Ecco, allora uno, due, tre. E miau. Oh, brava, miau. La mia gattina. Mia. Eccomi qua, amico. Allora, sei pronto a riascoltare la canzone di oggi? E dunque, stretta la foglia, larga la via. La storia è finita, ma non andar via. Fiore felice, foglia di pianta, prima si dice e ora si canta! Piantala con la lagna che non ti aiuterà, ma se ti dai da fare qualche cosa cambierà. La strada va in salita e non finisce mai, ma quando arrivi in cima la discesa troverai. Perché il mondo rotondo rotola come una palla gialla e niente resta immobile, affonda e torna a galla. Non perdere la bussola, al nord eccolo là, e quel che oggi semini domani fiorirà. Piantala con la lagna e quando sei nei guai, se guardi oltre il tuo naso l'orizzonte scoprirai. Per ogni problemone la soluzione c'è, e se ci pensi bene ce ne sono due o tre. Perché il mondo rotondo rotola come una palla gialla e niente resta immobile, affonda e torna a galla.
domani fiorirai.